Ciao a tutti ragazzi, qui è Canelupo ed oggi diciamo che ho scoperto una curiosità abbastanza notevole. Allora, come potete vedere siamo sul software a pagamento più famoso del mondo, Paint, pagato 180€ al giorno ovviamente. E cosa vi devo far vedere? Zed e Talon. Perché? Sono andato anche nella storia di Zed e ho notato che Talon non era nemico o nemico. Però ho preso le due immagini e ho notato che il paesaggio di sfondo sembra quasi essere lo stesso. In tutte e due le foto, anche da come sono fatti i palazzi, qua si vede un po' male però. Ho notato che nella skin di Dragonblade Talon ci sono i shuriken di Zed. Mentre, e paffanconi si è cancellata l'immagine, vabbè, mentre nella skin di Zed ci sono le lame di Talon. Ancora di più un'ottima curiosità, gli shuriken questi qui sono uguali a questi di Zed, guardate. Stesso, stessa, stessa, madonna. Proprio vero. Chi sa che cazzo? Ma, io non so. Forse c'è anche un'interazione tra i due. Possono interagire tramite Talon, non so cosa. Però i paesaggi sono simili. Su uno c'è l'arma... Di Nartro e viceversa. Tutte e due stanno elevati, quindi uno sta sul tetto e l'altro sta su un piedistallo perché te ne vai. Quindi, boh. Poi ci sono uno, due e tre shuriken che si avvicinano. Qui non si vede bene, però ci sono uno, due e tre shuriken che pian piano si avvicinano. Quindi è sempre anche la stessa montatura. Quindi, boh. I don't know. Ditemelo voi, magari in un commento qui sotto. Potrebbe essere noiosa questa curiosità, ma perché la sto facendo a luna e mezza di notte. Non ho un cazzo da fare, dico che faccio? Vabbè. Mettiamoci a cazzarare sul web, troviamo qualche curiosità e buttiamola in mezzo. Ecco qui come trovo le curiosità io. Ho molto culo, ragazzi, sì, ho molto culo. Ditemi voi cosa ne pensate, perché io ho letto la storia e non c'è nulla che vada contro Talon. Io ho letto la storia di Zed e quella di Talon, non l'ho letta. Fatemi sapere come un commento qua sotto, un bel pollicione, commentate e datemi un milione di euro. Grazie a tutti. Scherzo, ovviamente, me ne servono due milioni. Bella a tutti, raga, dal vostro cane lupo.